Alla fine è intervenuta la prefettura di Avellino per stoppare il polverone di polemiche animaliste sollevato nel momento in cui è stata resa nota un'ordinanza comunale emessa lo scorso mese di luglio dal sindaco di Alta Villerpina, l'avvocato Alberico Villani, contro i randagi ritenuti pericolosi. Il primo cittadino in questi giorni in vacanza a Miami è stato contattato e sollecitato a ritirare l'ordinanza direttamente dal prefetto Ennio Blasco. Villani si sarebbe formalmente impegnato ad abrogare, mediante apposita delibera, l'ordinanza che ha diviso l'opinione pubblica irpina e non solo, e aperto un dibattito accanito sul fenomeno annoso del randagismo, sulla carenza dei controlli ad opera dei veterinari dell'ASL avellinese sul territorio e sul diffuso sentimento di antianimalismo con tutti i risvolti negativi che comporta. Esultano gli animalisti convinti, da Emilio Mauro Merola della LAC LIDA, che per primo ha denunciato e pubblicizzato l'ordinanza del sindaco Villani che pianifica e tollera lo sterminio canino, a Felice Vitillo, che già nei giorni scorsi è riuscito a bloccare il palio dell'Anguria, sempre ad Altavilla, e una mostra equina a Bonito. Vitillo ha poi ringraziato il prefetto Blasco per il tempestivo intervento in merito. La battaglia degli animalisti irpini in difesa di cavalli, cani, asini e buoi non si ferma e va avanti ad oltranza. Sono numerosi i casi in provincia di abusi e maltrattamenti nei confronti degli animali e solo in questi giorni sono emersi con scalpore e indignazione. L'ultimo caso scioccante, quello di Altavilla, appunto, è stato condannato all'unanimità perché si tratta di un ritorno a metodi barbari e disumani nei confronti dei quadrupedi, ma soprattutto vengono in questo modo avallati e tollerati atti crudeli nei confronti degli animali. Da qui allora le proteste fondate delle associazioni animaliste che hanno intrapreso una serrata lotta a colpi di ricorsi al TAR e di denunce penali contro l'amministrazione di Altavilla Irpina, che soltanto con l'intervento autorevole del prefetto Blasco ha fatto dietro front.